funghi per arrivare al lievito di birra, quello convenzionale, non quello biologico, sono autorizzati degli enzimi OGM. Gli organismi genificati. Quello che diceva Giulia, che anche il lievito è una materia vivente, il lievito di birra. Donc c'est toujours le paradoxe, un maïs transgénique reste une plante vivante. Allora, è sempre il paradosso, un mais transgenico rimane una pianta vivente. Mais c'est une chimère. Però è una chimère, come c'est très délicat, à partir de quand on est dans le vivant, à partir de quand on n'est plus dans le vivant. È molto delicato la soglia tra essere nel vivente e non più esserci nel vivente. Je crois savoir que la définition scientifique du vivant, Credo sapere che la definizione scientifica del vivente c'est la capacité de se reproduire è la capacità di riprodursi et de se renouveler, c'est-à-dire jamais à l'identique. e di rinnovarsi mai all'identico. Si on regarde bien les multinationales, avec la création de la semence, comment elle s'appelle, Terminator. Quindi se guardiamo bene le multinazionali con la creazione del gene Terminator. C'est une semence qui ne va pas germer si on la replante. È un seme che ha dentro questo gene terminatore che non potrà crescere. Ci sono dei mais che si riproducono benissimo, solo che bisogna pagare la royalty. Si riproducono, questo questo lo so di positivo, ne ho parlato con 10.000 persone che se ne occupano. Je sais, je cultive de Ils maïs comme ça. peuvent se reproduire les OGM, Oui. ils peuvent se reproduire. Non, sauf le gène Terminator. Je vais jusqu'au bout de mon Terminator propos. è stato superato, solo il Terminator. Maintenant, il est interdit. Allora, vorremmo andare fino a fine al Mon propos, c'est simplement de dire qu'ils sont arrivés au stade où scientifiquement ils sont sortis du domaine du vivant. Quindi, secondo lui, gli industriali sono arrivati al punto in cui scientificamente sono usciti del campo del vivente. C'est des morts vivants, ces plantes-là. Sono delle morti viventi queste piante. Et dès qu'on est dans la sélection, enfin l'obtention par le trafic des gènes d'OGM, on fait des plantes qui sont des morts vivants. E dal momento che siamo nel fare delle piante con queste sostanze lì, siamo nell'ambito del morte Et dès vivente. qu'ils ont tous le même patrimoine génétique, des clones, Perché c'est avranno des morts vivants. tutti lo stesso patrimonio genetico. Io aggiungo, basta vederci, siamo tutti diversi. Autrement dit, toutes les variétés autorisées stables Quindi tutte le varietà stabili tipo OGM, de mon point de vue, sont des morts vivants. dal suo punto di vista, non sono dei morti viventi. Et de tout ce que je viens de vous expliquer tout à l'heure est juste devenu impossible. E tutto quello che vi ha spiegato finora diventerà impossibile. Par contre, le vivant a toujours des ressources. Si ce n'est pas des OGM, mais des lignées pures, comme vous a bien expliqué Stefano. Quindi il vivente ha sempre delle risorse, se non sono degli OGM, però magari delle linee pure, come ci ha spiegato prima Si lui Stefano, semait sur 10 ou 20 ans dans des terroirs différents, à des dates différentes, che quindi questi semi moderni che si seminano per 10, 20, 30 anni su dei territori diversi, vous verrez réapparaître un peu de diversité. ricomparerà la biodiversità. Comme on nous a dit hier, nous on arrive la dernière seconde sur 24 heures. Come ci è già stato detto ieri, noi arriviamo l'ultima seconda su 24 ore nella storia del... S'il y a un drame, c'est plus pour le genre humain que pour la création en général. Se c'è un dramma è più per il genere umano che per la creazione in generale. Voilà, donc par rapport à, juste pour finir par rapport à la levure, une levure biologique. Quindi per finire, rispetto al lievito di birra, un lievito di birra biologico, En faisant ce qu'on appelle un levain de levure, c'est-à-dire qu'on ensemence de la pâte. facendo quello che si chiama in italiano una biga, quindi facendo Una Biga. una biga, Et on utilise ça pour ensemencer son levain. e quindi utilizziamo quello per innestare il processo di panificazione. On reste dans le vivant, Rimaniamo nel vivente, mais dans quelque chose de très dirigiste. però in qualcosa di molto indirizzato in un senso. Il faut être conscient que ça peut être intrusif, déséquilibré. E dobbiamo essere consapevoli che comunque può rimanere un
intruso. Anche se Donc, ripasti con la pasta juste madre? pour finir, des gens fragilisés comme moi et comme toutes les jeunes générations bombardées par les gluten, la chimie, Quindi ci sono delle persone come lui che sono state distrutte da un tipo di ça va alimentazione, totalement déséquilibrer notre microbiote et on ne peut plus le gérer correctement. disequilibrando del tutto il microbiota e insomma sarà molto difficile. È un problema che riguarda la totalità della popolazione. Aspetta, la signora diceva, ma però Dopo la secondo me è vita, interessante. quando rimpasto. Sì, elle disait quelque chose d'intéressante. Si tu vas introduire après que tu fais la diga du levain, qu'est-ce qui se passe? Quindi lo ripeto per tutti in italiano. La signora diceva, se una volta fatto questa biga con il lievito di birra, biologico, eccetera, eccetera, e che nel secondo impasto aggiungiamo un po' di pasta madre, cosa succede? Ça va tout contaminer. Sarà interamente contaminato. Les levures sont des bulldozers. I lieviti di birra sono dei bulldozer, Ils détruisent tout l'équilibre du microbiote. distruggono tutti gli equilibri del microbiota. Sono miliardi rispetto a milioni. Scusa Stefano. Il lievito di birra ha una concentrazione di cellule che sono miliardi. In una pasta madre c'è 1 milione di Saccharomyces e altri batteri. Quindi basta pochissimo il lievito di birra che già avete tolto ogni effetto positivo della pasta madre. Perché prende il cellopene, è molto aggressivo. Donc ça Quello selezionato. On l'explique pour le pain, c'est scientifique, c'est indéniable. Ça fait la même chose au niveau du microbiote intestinal. Donc si vous n'êtes pas très très équilibré, ça va vous bouleverser complètement. Quindi se uno non è più che equilibrato, queste lievito di birra distruggeranno Nell'alimentazione moderna è ricca di zucchero. Lo zucchero è quello che alimenta i lieviti, lo sapete benissimo tutti. Quindi in un'alimentazione ricca di zucchero, quello che prevale a livello del microbiota intestinale sono i lieviti. E soprattutto praticamente la candida, che è un problema generale. La Candida è un lievito che vive nel nostro intestino, che lo zucchero lo fa aumentare, per quello che noi che ci occupiamo dell'alimentazione combattiamo l'uso di zuccheri, i zuccheri semplici, fanno male anche a livelli minuscoli. On va juste faire une petite parenthèse à ce propos-là. On parle de l'espérance de vie qui augmenterait, qui augmenterait, qui augmenterait. Allora, vorrebbe fare una parentesi rispetto a questi propositi. Parliamo della speranza di vita che aumenta ogni anno. J'y crois pas depuis 20 ans. Lui non ci crede, ma questo è da 20 anni. Vu comme j'ai grandi, Visto come è cresciuto ce que j'ai mangé, e con quello che ha mangiato, j'entends maintenant des statistiques et des scientifiques qui disent clairement qu'elle est en train de redescendre. e si sente chiaramente a livello scientifico che sta scendendo. Donc il y a des générations qui, même s'ils ont vécu des moments difficiles pendant les guerres et tout ça, Quindi ci sono delle generazioni che, anche se hanno conosciuto dei momenti molto difficili durante delle guerre, étaient nourris avec d'excellents aliments. erano nutriti con degli alimenti eccellenti. Par rapport à ce que Paolo nous a expliqué hier, Rispetto a quello che Paolo ci ha spiegato ieri, la naissance dans des cliniques totalement aseptisées. la nascita in una clinica totalmente asettica. Qu'est-ce qui se passe au niveau justement de ce levain qu'on devrait recevoir et qui nous ensemence? Cosa succede a livello di questo lievito che dovremmo ricevere e che ci innesta? Il peut tout simplement pas se construire. Non può costruirsi. On détruit systématiquement ce qui sont les éléments qui font la santé. Distruggiamo automaticamente tutti questi elementi che fanno la salute. Et parlons quand même des métaux lourds pour finir, E per finire parliamo anche dei metalli pesanti qu'on trouve dans l'enrobage des semences, che troviamo nello strato di conservazione dei sementi, dans les vaccins, nei vaccini, dans les produits anesthésiants. nei prodotti per l'anestesia, Il est maintenant parfaitement prouvé par les amis de Stelner en Suisse, scientifiques, e più che provate da scientifici in Svizzera. la conséquence immédiate, c'est une destruction de l'équilibre du microbiote. La conseguenza immediata di questa assimilazione di questi metalli pesanti è la distruzione del microbiota. Et immédiatement, on a toutes les pathologies que Paolo nous a très bien expliquées hier, porosité des parois intestinales. E andiamo incontro a queste malattie, tra cui la porosità delle pareti intestinali. On peut dater au jour près quasiment le déclenchement de maladies comme la sclérose en plaques, Possiamo dare una data molto precisa di quando si comincia per esempio una malattia come la sclerosa.
Ou, et là, c'est La Sla. SLA. et là, on arrive à quelque chose qui est extrêmement grave et qui est également le déclenchement d'autres. E poi arriviamo anche a delle cose estremamente gravi, ma anche l'avvia a delle malattie come di tipo autistiche. Encore une fois, tout est global. Je ne veux pas dire qu'il n'y a que les gluten, les caséines qui sont à l'origine de l'autisme. Ovviamente si deve avere una visione globale e non c'è solo la caseina e il glutine che sono responsabili. Je vous ai parlé tout à l'heure de ce problème de rupture de communication. Abbiamo parlato prima di questa rottura di comunicazione. L'autisme, c'est une graine qui est complètement fermée. L'essere autistico è come un chicco che è completamente chiuso. Et dans les gluten et les caséines, E nelle glutine e la caseina, si tout ce processus pathogène que Paolo nous a expliqué hier est en jeu, se tutto questo processo patogeno che ci ha spiegato Paolo ieri è in gioco, des prolamines passent dans le sang, le prolamine passano nel sangue sous une forme d'opiacé. sotto una forma di opiace, di morfine. Gluténomorphine et caséinomorphine, Non c'è bisogno di traduzione. qui vont se fixer sur les récepteurs du cerveau. Che andranno a fissare sui recettori del cervello. Bon, c'est pas une nouvelle pour toi, beaucoup de chercheurs disent qu'on ne sait pas quel est le premier système digestif, si c'est le cerveau ou si c'est là. Nessuno sa dirci se il primo sistema digestivo se non è postato nel cervello oppure nella pancia. En tout cas, c'est en lien direct. Sicuramente è il legame stretto. Donc ces gluténomorphines viennent se fixer sur les récepteurs du cerveau. Quindi queste gluteomorfine vengono a fissarsi sulle proteine del cervello Et créent des troubles du comportement extrêmement graves. e creano dei problemi del comportamento molto importanti. Pour ceux que ça intéresse, j'ai déjà évoqué, il y a un groupe de recherche en Suisse qui est très intéressant, Per chi è interessato c'è un gruppo di ricerca in Svizzera che è molto interessante, avec des experts au niveau mondial, con scientifiques, degli esperti scientifici a livello mondiale qui ont créé cette association sur les troubles du métabolisme et du comportement. che hanno creato questa associazione, queste ricerche sui problemi del metabolismo e del comportamento Qui décrivent d'une manière absolument imparable ce mécanisme. e descrivono in un modo incredibile questi meccanismi. Particolarmente la depressione, D'abord la dépression, che è la più comune. et ensuite pensez aux troubles de l'attention des enfants qui explosent. Prima è la depressione, ma anche per il bambino questi problemi di attenzione che stanno esplodendo. Et regardez tous les produits que vous trouvez du gluten non transformé. C'est incroyable, il y en a partout. E guardate dove potete trovare del glutine non trasformate, tutti i prodotti che compriamo, ce n'è tantissimo. Anche nelle medicine, nei farmaci, nelle capsule dei farmaci. Parce que c'est un produit addictif. Perché è un prodotto addittivo in quel senso. Che crea dipendenza. Quindi di cui dobbiamo diventare Totalement inconsciente. in modo inconsapevole. Alors maintenant, dernière chose, et c'est pour ça que je proposais cette expérience à Stefano, Ultima cosa, per quello che proponeva queste esperienze con Stefano, quelle che ha fatto lui da solo prima. donc les gluténines et gliadines sont des protéines de réserve. Le gluteine e le gliadine sono delle proteine di riserva per il grano. Si elles sont si agglomérées, j'imagine que c'est pour rester disponibles jusqu'au dernier moment. Se sono così tanto agglomerate per rimanere disponibile fino all'ultimo momento, Pour que la germination se passe correctement ou que la panification se passe correctement, in modo che la germinazione oppure la panificazione procede regolarmente. il importe que dans la panification comme la germination, ces protéines soient digérées. Importa nella panificazione come nella germinazione che queste proteine devono essere digerite. Si on les ingère de façon brute, ça crée des troubles du métabolisme invraisemblables. Se li ingeriamo in un modo grezzo creano dei problemi a livello del metabolismo che sono incredibili. Ce que je sais par la pratique, c'est que la pasta madre peut digérer les glianides et les glutéines. Lui sa con la pratica che la pasta madre è in grado di digerire le gliadine e il glutine. Exemple, prenez même un blé de force pur en panification, Prendiamo per esempio un grano di forza puro, avec une pâte à 30 degrés, per esempio con un impasto a 30 gradi, très humide pour favoriser les fermentations. molto umido per favorire le fermentazioni.
au moment de façonner, il n'y aura même plus de gluten. Nel momento in cui si farà la formatura non ci sarà più glutine. L'élastique, il n'existe plus, vous ne pouvez plus rien en faire. La parte elastica del glutine non esisterà più. Donc je pense que le pain au levain Quindi il pane con la pasta madre est une clé fondamentale par rapport au problème des intolérances au gluten. è una chiave fondamentale rispetto ai problemi di intolleranza rispetto al Et glutine. je crois que les levures sont incapables de faire ce travail-là. E i lieviti di birra sono incapaci di fare questo lavoro lì. Donc moi, mon travail, comme en plus je suis très fragile et je m'adresse à tout le monde, et tout le monde est fragile maintenant quasiment, Quindi il suo lavoro, come per di più, anche lui è molto fragile, ma con tante altre persone c'est oggi. déjà de bannir les blés modernes avec ces macromolécules polymérisées de gliadine, Quindi intanto è di eliminare del tutto questi grani moderni con delle molecole di gliadine condensate. En plus, j'affirme que leurs qualités techniques sont contraires, exactement contraires aux besoins d'un pain au levain. E per di più afferma che questa tecnicità è completamente opposto a quelle che ci è necessario per fare un buon pane con la pasta On madre. l'a démontré avec le boulanger de l'INRA en France, un È scientifique, stato dimostrato con un panificatore dell'INRA francese que la ténacité très importante de ces gliadines empêche un bon alvéolage. che la tenacità di queste glutine impedisce una buona alveolatura. Ce type de panification et de blé n'a de sens que dans une logique industrielle à la levure avec la E tétraméthanisation. quindi questo tipo di tecnica ha un senso soltanto a livello industriale. Donc premièrement, le sol, Primo, les variétés, il suolo, secondo le varietà, et troisièmement, les modes de transformation. terzo il modo di trasformazione. Vous avez compris l'importance d'une bonne farine, Avete capito l'importanza di una buona farina, qui va permettre que les fermentations se passent d'une façon favorable. che permetteranno che la fermentazione andrà in un modo corretto. Donc si vous voulez avoir d'une part les éléments les plus importants, les plus subtils du blé, c'est les ferments lactiques. Se volete avere tutte le sottigliezze del frumento, dovete passare attraverso i fermenti lattici, Qui peuvent neutraliser le côté abrasif du son. che per di più possono neutralizzare anche l'effetto abrasivo della crusca. Libèrent des fibres qui sont excellentes pour la santé. Liberano delle fibre che sono per di più eccellenti per la salute. Rendent disponibles des minéraux, des tannins, des flavonoïdes, des antioxydants. Rendono disponibili minerali, tannini, flavonoidi che sono indispensabili Et en plus peuvent dégrader les gluten de façon à ce qu'ils soient moins toxiques. e per di più possono anche degradare e scomporre il glutine che altrimenti sarebbe nocivo. Donc en fait, la pasta madre qui est dans le sol et qui devrait être dans notre pain est une merveille de santé. Quindi la pasta madre che sta nel suolo e che si ritrova nella pasta, nel pane, è una meraviglia per la salute. Et c'est là que mon ami pharmacien me disait, ton pain, il est pré et probiotique, parce qu'il y a les fibres, tout le support, Quindi il suo amico farmacista mi diceva che il suo pane è pre ma anche probiotico perché ci sono le fibre qui sont le support du développement ensuite du microbiote, che sono il supporto della parte microbiotica per il nostro organismo et à l'intérieur du levain, il y a une flore extrêmement variée, e all'interno della pasta madre c'è una flora extrêmement variée, estremamente variegata qui donc va avoir en plus, comme une population de blé, la capacité de s'adapter au microbiote de tout un chacun. che per di più avrà la capacità di adattarsi a ciascuno di noi. C'est là à nouveau que je ramène cette idée où je pense qu'il faut qu'on passe de l'écologie, où on observe le vivant, Quindi ribadisce che dobbiamo ripartire dall'ecologia, quindi dell'osservazione del vivente, j'ai pas d'autre terme que d'aller vers une écosophie. e non ha altri termini per parlare di ecosofia. Premièrement, on n'est pas extérieur, Sophia, on n'est pas extérieur au vivant. Non siamo all'esterno del vivente. Pour preuve, on est capable de déstructurer totalement l'écosystème. La prova è che siamo capaci di distruggere totalmente gli ecosistemi. Donc déjà, est-ce qu'on peut avoir ce sens des responsabilités de voir qu'on en fait une partie importante? Potremmo anche avere questo senso di responsabilità e di farne un senso anche di responsabilità. Et puis d'en finir définitivement avec la théorie de l'évolution stricto sensu.
e finirne definitivamente con la teoria dell'evoluzione nello stretto senso. Elle n'est pas complètement fausse, mais elle est très partielle. Non è sbagliato, però è parziale Et qu'on arrête de définir le vivant comme une lutte armée. e si deve smettere di definire il vivente come una lotta armata. Le même ami pharmacien nous a expliqué de façon absolument imparable Il suo amico farmacista ha spiegato in un modo impagabile que ce qui va gagner, entre guillemets, dans l'évolution, che quello che si vincerà nell'evoluzione c'est pas le plus fort contre le plus faible, non è il più forte contro il più debole, c'est celui qui développe le plus de partenariats. è quello che svilupperà il più di relazione. Quand on croit qu'une plante sécrète un produit pour repousser tel insecte, Quando si crede che una pianta segreta un prodotto per respingere un insetto, c'est une vision complètement binaire et réductrice. è una visione completamente binaria ma anche riduttrice. Cette substance qu'elle sécrète, elle est le fruit d'alliance avec tout un tas d'autres éléments via les tanins, les flavonoïdes, de communication. La sostanza che segreta è il frutto di una collaborazione incredibile da cui nasce tutti questi flavonoidi. Et d'ailleurs, objectivement, aujourd'hui, dans l'écosystème, qui est en train de gagner? E quindi oggi possiamo vedere che nell'ecosistema che sta vincendo Et de tout abîmer, c'est l'être humain. e del tutto completamente rovinate, possiamo definirci l'ente. Est-ce qu'on est plus fort qu'un tigre ou qu'un éléphant? Siamo più forti di un tigre o di un altro animale? Non, je pense que l'être humain a surtout la capacité d'être en collaboration et d'intervenir à plein de niveaux, dans des interéchanges. Quindi l'essere umano però ha questa capacità di entrare in relazione con diversi tipi di... L'agriculture en est le meilleur exemple. L'agricoltura è il migliore esempio, Mais par contre, c'est une très grande responsabilité. però nello stesso tempo è una grande responsabilità. Et l'homme a un libre arbitre E l'uomo ha un libero arbitro qui, objectivement, au niveau civilisation, utilise extrêmement mal aujourd'hui. che oggi utilizza estremamente male. Scusa, c'erano due altre domande.